5 4 3 2 1 vai destra 5 corta tieni in sinistra 4 taglia lunga lunga e chiude sinistra 3 taglia sinistra 3 taglia 20 sinistra 3 meno meno corta tieni sacrifica in destra 3 meno gira e destra 4 corta tieni in sinistra 2 gira tieni per destra 3 più corta tieni taglia in sinistra 4 più lunga scende 40 attenzione salta in staccata destra 3 più 50 su ponte sinistra 3 più più taglia corta per destra 5 lunga chiude subito 2 più apre in ritarda sinistra 2 più taglia ritardala 30 ritarda destra 3 più sporca taglia tanto per sinistra 5 corta e sinistra 5 corta e sinistra 4 meno lunga chiude 2 gira 4 meno lunga chiude 2 gira 40 destra 5 corta 40 destra 5 tieni in sinistra 4 più più corta 20 stacca destra 2 meno gira taglia 2 meno gira taglia in sinistra 5 meno in destra 4 corta e destra 4 meno corta tieni frena subito in sinistra 2 taglia e sinistra 4 corta tieni vai in destra 4 taglia corta vai 30 destra 3 meno chiude poco tieni taglia in sinistra 3 più più corta vai fidati sporca 40 alle viti sconnesso destra 4 sconnessa lunga per al palo sinistra 4 meno corta tieni in sinistra 4 meno corta tieni in destra 3 gira tieni in sinistra 3 più più tieni in destra 4 lunga in destra 4 lunga per al palo sinistra 4 meno corta taglia 4 meno corta taglia 40 destra 4 meno corta per sinistra 4 più più corta sta interno e taglia e sinistra 4 più più taglia corta tieni in destra 4 taglia in sinistra 5 lunga sconnesso sta interno 5 lunga sconnesso sta interno 50 destra 5 più corta in sinistra 4 più lunga sconnessa taglia in destra 5 e destra 3 più più taglia e destra 3 più più taglia e destra 3 più corta in sinistra tieni in destra 3 taglia dopo tieni e stai a destra in sinistra 2 secca per sinistra 4 salta poco tieni taglia in destra 3 meno meno gira 40 sinistra 4 meno meno corta sacrifica salta taglia 50 sconnessi alla casa sinistra 4 taglia corta tieni salta in ritardo destra 3 più occhio interno 30 destra 5 corta salta molto 40 stai a destra sinistra 4 meno meno sconnessa tieni freni in destra 3 meno meno in sinistra 3 taglia apre e subito da sinistra 2 meno meno tieni la in destra 3 meno tieni la madonna arrivo sempre lungo qua in sinistra 3 più più vai fidati per sinistra 4 meno meno sconnessa tieni freno sacrifica in destra 3 meno meno sacrifica tieni taglia in sinistra 3 meno meno tieni taglia 20 destra 2 meno 30 sinistra 2 meno no taglia e destra 2 meno e alla strettoia frena prima in destra 2 meno stretta occhio interno in destra 2 meno occhio interno 50 sinistra 4 meno meno corta frena subito in sinistra 3 meno meno sacrifica taglia tieni in destra 2 più tieni sacrifica taglia in sinistra 3 in sinistra 3 vai taglia per destra 5 corta e destra 4 corta sporca taglia 50 al ballone sinistra 2 20 sinistra 3 meno meno tieni sta interno destra 2 e ritarda destra 2 gira sale 30 30 ritarda sinistra 2 meno gira tieni in ritarda destra 2 gira 40 sinistra 4 piena fidati 50 ritarda sinistra 3 ritarda sinistra 3 70 al vuoto stai a sinistra frena poco destra 4 meno meno corta taglia in sinistra frena taglia in destra 2 più più lunga lunga apre allarga la fine per sinistra 5 piena vai lunga 100 destra 4 meno taglia tieni in sinistra 4 meno meno corta vai in destra 5 corta in sinistra 4 meno meno lunga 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 e sinistra 4 corta 70 al rail destra 2 più più lunga apre 50 50 sinistra 4 meno meno corta 20 inversione sinistra destra 5 vai 150 più più vola destra 3 meno meno taglia destra 3 meno meno taglia per salta sinistra 3 più gira taglia 40 destra 4 sconnessa taglia in sinistra 5 taglia e sinistra 4 ghiaia 4 ghiaia in ritardo destra 4 meno